Lo avevano già preso di mira due settimane fa il Bartorno, nell'area di servizio e lungo la superstrada Fano Grosseto in direzione mare all'altezza di Lucrezia. Ma due individui, mercoledì sera alle 22.45, ci hanno riprovato di nuovo. Secondo i titolari si tratterebbe degli stessi malviventi, loro, travisati da un cappello con visiera, uno scaldacollo e guanti. Dopo aver fatto un accurato sopra il luogo, girando più volte attorno al locale, hanno deciso di prendere a colpi di mazza il muro sul retro della struttura. Questi tre buchi, come si può notare dall'interno del bar, sono stati fatti esattamente all'altezza dei ripiani che contengono i pacchetti di sigarette, ma questa volta ai ladri è andata male. Il tentativo di entrare, infatti, è fallito grazie all'impianto di videosorveglianza che ha dato l'allarme alla centrale. Sull'accaduto, indaga la polizia di Fano. Qua fuori hanno spaccato quella plafoniera là per rendere buia la zona d'azione. Poi hanno colpito con delle masse il muro, hanno vuotato questo bidone del riciclo della carta, per poi metterci dentro le sigarette che avrebbero prelevato dal foro creato sul muro. Due furti nel giro di due settimane, ma per fortuna questa volta non sono riusciti a mettere a segno il colpo. Esatto, non sono riusciti a rubare niente, però hanno creato dei danni al bar. Siete riusciti a quantificare più o meno i danni alla struttura? Ancora no, perché è successo ieri sera a tardi e ancora stiamo aspettando che ci vengano a vedere per i danni. Furto nella notte anche al Kingsport a Bellocchi di Fano. Intorno alle 4 i ladri hanno mandato letteralmente a pezzi la vetrina antisfondamento, probabilmente anche in questo caso utilizzando una mazza. Una volta scattato l'allarme però è partito il fumo che non consente ai malviventi di vedere all'interno del locale. Prima di darsi alla fuga sono comunque riusciti a portare via alcuni capi di abbigliamento, ma come ci ha detto il titolare, sono più i danni alla struttura che il valore degli indumenti rubati. Sul posto i carabinieri di Fano.